Io di fronte a tanto consenso provo un po' di paura. Numeri paurosi, in effetti, hanno segnato gli ultimi 25 anni della vita di Andrea Camilleri, da quando nel 1994 uscì per l'editore Sellerio la prima avventura del commissario Montalbano. 31 milioni le copie vendute solo in Italia dei suoi romanzi, 1 miliardo e rotti i telespettatori raccolti da tutti i passaggi delle fiction dedicate alla sua creatura prediletta, che ora chiuderà la propria storia in un romanzo da anni tenuto in un cassetto e predisposto per vedere la luce alla morte del suo autore. Morte che per il 93enne Camilleri, ispirato oggi a Roma dopo un mese di ricovero per arresto cardiaco, non era mai stata una minaccia. Sei nato, e beh, è tutto compreso nel biglietto del nascere. Nel biglietto del nascere è compresa l'adolescenza, la giovinezza, la maturità, la vecchiaia e la morte. Una morte che non è la parola fine, perché tanto lascia Andrea Camilleri. Lascia il mondo di Vigata, raccontato in decine di libri, e pensare che per pubblicare il primo dovete subire 14 rifiuti dagli editori. Lascia una lingua vivida e contagiosa, inconfondibile e ammaliante. Lascia un posto nell'immaginario popolare per quella sua figura ieratica, la voce roca e sincera, la passione civile mai nascosta. Segni di quell'amore per la vita narrato sempre di striscio nelle sue opere. Il motivo, così lo spiegava ospite nei nostri studi, di alcuni anni fa. Lei nei suoi libri racconta poco le storie d'amore. Perché credo che l'amore sia la cosa più difficile e più complessa da raccontare, e forse non ne sono capace. Perché la capacità d'amore di un uomo è immensa. L'amore verso gli altri, per esempio, che non ha mai limiti. Oppure io, per esempio, quando mi sono sposato, non potrò mai più amare qualcuno come ho amato e continuo ad amare mia moglie. Abbiamo 50 anni di matrimonio assieme. Poi è nata la prima figlia, Madonna, quanto amore per questa figlia. Nessun'altra. Poi è nata la seconda, poi è nata la terza, poi sono nati i nipoti. E uno riesce sempre ad allargarsi, a contenere questo amore, è bellissimo.